Amore vuole darsene un amore? Siamo qui a fettinare il bambocino qui, il presentatore c'è la giacca ufficiale stasera, che numero è? Sette. Brava! Sette che... Bella! Sette è bella! Bella non vale nella... ti do questo qui, scusa, ti do questo. Non vale nella categoria del... siete pregati di non prendere... la giuria non tenga conto di... Bella non vale, va bene, signori giur... non ce ne frega niente, la giuria non tenga conto che lei sta male. Stasera l'estero è una tragedia, quindi... stiamo! Guarda che c'è la giacca da presente, signori, una canzone stupenda, My Baby Don't Care, ti ho detto che ti do questo. Oh mio Dio! Perché la nostra? Ah no, che spischio! Ciao, My Baby Don't Care. Me l'avevo detto. Oh, quello detto! My Baby Don't Care Ciao, My Baby Don't Care Ciao, My Baby Don't Care